Il Pavone e Giunone da Favole di Jean de la Fontaine tradotto da Emilio De Marchi Registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, agosto 2007, Roma Grandea, così narra che un pavone dicesse, querelandosi a Giunone, mai dato un canto che è una sta natura, un canto vero orror della natura. L'usignol, un così vile uccellin, invece ha un canto che a sentirlo è un dolce incanto, tanto è flebile e gentile. A lui Giunone, dei gangari un po' fuori, così rispose. E può nutrir nel seno, gelosa invidia per un isignolo, una bestia che parla arcobaleno, tanto ricca di luce e di colori, che sol pavoneggiandosi dispiega una coda si splendida, che meno d'un'orefice bella la bottega? Non c'è bestia allo stringer del conto che ti possa in beltà stare a confronto. Fece gli dei le bestie di maniera, che ognuna avesse qualche qualità, e legger il falcone, l'aquila fiera, a chi gran corpo, a chi valor si dà, se l'uno o l'altra gracchia, il corvo serve per il cattivo augurio, e per il tempo cattivo la cornacchia. Tu facchi a lamentarti più non toda, o ti strappo le penne della coda. Fine della favola, il pavone e Giunone Questa registrazione è di dominio pubblico.